Colpo di testa, alza questo strano campanile, attenzione al Roma City che ci prova subito Prima conclusione del match e primo intervento di Zappala Concedere solo il fallo laterale Cabella Metronomo e fantasista del Roma City Cross del tornante di destra, un cross pericoloso che sbatte sulla traversa L'arbitro La rincorsa di Gross Morbido per il compagno e poi arriva il colpo di testa La posizione ravvicinata dell'attaccante Pallone che termina sul fondo Anche il secondo cross Di Renzo Con l'esterno Di testa poi Bonello non riesce a dare forza Questo calcio d'angolo Che otto opportunità sul punto di battuta Grossi Chiamano schema Cross teso Il pallone sul secondo palo Manca l'appuntamento con il gol Jürgens Pensa per un attimo la conclusione Poi allarga il gioco per Jürgens Buono il passaggio E poi il 10 Da sotto porta La mette alta sopra la traversa Colossale opportunità per Lativoli Con Maurizzi Non sfruttata però Pallone fuori Attenzione all'opportunità per il Roma City Che trafigge l'estremo difensore Si portano in vantaggio I ragazzi di Mister Maurizzi Corner Sul primo palo Colpo di tacco di Sparacello Si supera Zappalà Ancora pericolosa il Roma City Vettura difensiva Ora Valentini De Marco Bella palla per Maurizzi Maurizzi con il destro Di un soffio alla sinistra del portiere Servito Camilli Mette il fisico Ora Jürgens Arriva Ci ha provato da fuori Jürgens Distanza proibitiva Occhio a De Marco Sono salite le torri De Marco Sul primo palo La palla è buona Si salva il Roma City Attenzione Ecco servito Di Renzo Si muove bene sulla linea del fuorigioco In Gretolli Con il mancino da fuori In Gretolli La mette dentro il numero 9 2 a 0 per il Roma City 2 a 0 per il Roma City Risultanza di Gretolli Ancora Maurizzi Ci prova Interviene Di Chiara Altra griotta Altra Lui la carica per la Tivoli Suona lui la carica per i suoi Pellegrini Avanza Avanza Ora Maurizzi La sterzata Converge verso il centro Maurizzi Insiste Maurizzi Ci prova Tiro centrale Titoli di coda Allo stadio Olindo Galli Vince il Roma City Per 2 a 0 Il risultato a DG